Og nu er bærkæver. Campionato del mondo di shotgun mi è particolarmente gradito formulare a nome della Any sport represents the best moment to express passion, certainty, love of life and a sense of community. Competere ai massimi livelli, tanti alle gare e agli organizzatori, un fervido augurio per un'ottima riuscita della manifestazione, con la speranza che quanti arrivano a soggiornare a Monselice possano apprezzare il nostro territorio in tutto il mondo, dando un'enorme opportunità alla nostra regione e al nostro... Orgoglioso di rappresentare la nostra federazione in questo contesto. Con la hostess, quella dell'RG, la vestita tutta di nero. Grazie.